Sono molte le musiche che dall'inizio del secolo scorso contribuiscono alla nascita del jazz negli Stati Uniti. Fra queste, oltre al ragtime e la musica bandistica europea, c'è sicuramente il blues. Il blues è la musica degli schiavi liberati, prima espressione culturale originale ed autonoma della comunità nero-americana, ed a sua volta il blues trova le sue radici nell'Africa. La scala pentatonica africana influenza il blues sia nella sua componente sacra, spiritual e gospel, che in quella profana, rhythm blues, soul, funk e rap, quanto la politrimia dei tamburi influenza i ritmi del jazz. Le stagioni concertistiche mestrine si sono sempre occupati anche delle musiche da cui il jazz ha tratto origine. A partire dal concerto al Cinema San Marco di due vere e proprie leggende viventi del blues acustico degli anni 40 e 50, Sonny Terry e Brownie McGhee, nomi che ancora mettono i brividi. Un'articolata e lunga rassegna, intitolata semplicemente Blues, ha toccato fra il 1982 ed il 1983 molti spazi della terraferma veneziana, presentando storici esponenti del genere, americani come Luther Allison, Willie Maybon e Louisiana Red, passato anni dopo anche ai Candiani, ma anche musicisti europei come l'inglese Alexis Corner, il milanese Fabio Treves ed il veneziano Guido Toffoletti. Alla fine del 1986 un'altra rassegna organica a tema, Africa Dreams, ha avuto come suo principale palcoscenico il Teatro Toniolo, che ha quindi ospitato nel 1990 un interessante 2 giorni interamente dedicato al blues con, fra gli altri, Jimmy Witherspoon e James Cotton. Gli anni 80 e 90 hanno visto esibirsi nei teatri della città maestri della musica africana come Manu Dibango, Salif Keita e Ray Lema, esponenti del blues bianco come Jorma Kaukonen, prima al San Marco poi al Toniolo, Mike Bloomfield e Robin Ford, così come del blues nero, nomi come Odetta, Bo Diddley, ma anche del gospel, dalle Star of Faith ai Soul Stirrer, a Fontella Bass. Molta Africa contemporanea è passata nell'ultimo decennio al centro Candiani, dall'esplosiva Dobet Noiré a Peter Solo, da Bombino a Sona Yobarteh, da Tony Allen, mitico batterista di Fela Kuti, a Pedro Kouyaté, da Fatoumata Diawara a Boubacar Traoré, sono solo alcuni dei molti musicisti africani proposti nelle stagioni di Candiani Groove. Africa e jazz si sono infine incontrati con ottimi risultati sia nel trio formato dagli olandesi Ernst Reiziger, Armen Franie e dal senegalese Mola Silla, sia nel trio composto dall'americano Don Moie, dall'italiano Antonello Salis e dal maliano Babassi Soko. Questi ultimi 2 musicisti presenti anche in questo International Jazz Day proposto a Mestre nel 2021.